Ciao a tutti amici, benvenuti con questo video, io sono Salopimpos e oggi ritorniamo finalmente su GTA San Andreas L'ultimo video è stato un millennio fa, quindi siamo qui da Catalina, andiamoci subito direi Vediamo che cosa dobbiamo fare oggi Gone Karting Che facciamo, Catalina? Ci sei? Catalina, sono Carl Forza piccola, andiamo a svaliggere banche Su, andiamo Entri, mi amor Andi, esci, Catalina, non rompe Porta qui dentro le tue dannate chiappe, Carl Altrimenti ci infila una granata Molto aggressiva, come sempre Va bene, vengo Non i vacci, Carl Vai, fai sto sforzo, Carl Catalina, perché mi minacci sempre nella tua vita? Cosa è quella roba? È un tavolo di tortura Che senso? Ti voglio torturare come merito Oh, aiuto, scappa, CJ Non mi scrivi mai, non mi chiami Mi tratti una dannata Come una delle tue No, piccola, ti prego, non faccio Adesso ti aggiusto io Ti prego, no Ma povero, CJ Che è successo? Mi sta frustando Aiuto, ragazzi Sta frustando, CJ, poveretto Possiamo andare a fare qualche rapina Oh, finalmente Dovevamo portarvi un sacco di soldi Stai cominciando ad annoiarmi sul serio Catalina, adesso ti rompo la testa Va bene, forse oggi faremo il colpo grosso Oh, finalmente Allora, dove andiamo? Vediamo un po' dove andiamo A fare il colpo grosso Dunque C'è rimasta questa qui da svaliggere E poi Che è? E poi qui E qui è vicinissimo Andiamo qui Andiamo nelle cose vicine Impostiamo il puntatore qui Ok Andiamoci via Dov'è la macchina? Catalina, prendo sempre la tua Andiamo, Catalina Muoviti Muoviti Mi piglio sempre la tua macchina Ok, scendiamo da qui Aspetta, seguiamo stavolta la stradina Perché ogni volta mi butto da montagne e montagnette Vado a finire Fuoristrada Ecco qua Io mi butto sempre dalle stradine e le montagnette Perché voglio accorciare i tempi Ok, seguiamo Via Aspetta, strada Ok Aspetta, andiamo di qua Andiamo di qua Di qua Tizio, levati col motorino Se no ti investo E poi ti faccio vedere io Via di freno Questo è più reattivo freno a mano Rispetto a quello di GTA V Ok, siamo arrivati Molto vicinissimo Aspetta, andiamo di qua Di qua Andiamo di qua Giriamo di qua Ok, che rapiniamo? Che rapiniamo oggi? Local liquor stock È il negozio di liquori Va bene Bedrise Siamo in una passeggiata Come l'altra volta, effettivamente Chi sono quelli? Stiamo a vedere Rubbiamo un quad Oh, mi state facendo la rapina Questa era la mia rapina Che volete? Vieni i soldi Andiamocene via Adesso ammazziamo questi Hanno i nostri soldi Rincorriamoli Saliamo qui Saliamo sul quad Via, via, via Saliamo sul quad Finalmente Che bello Ho un quad Ho un quad Solo per ammazzare gente, però Ma l'importante è che ho il quad Aspetta, saliamo di qua Venite qua, tizi Datemi i soldi Ma è più veloce Oh, è un quad Non è che è una Ferrari È un quad, poveretto Non è che può fare tanto Spara tu Spara anziché tenerti Con le braccia dietro Spara Spara Oh, bravo Sprava Spara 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 Prendilo però Cerca di mirare Cioè, ce l'hai a due passi Mira Spara Spara e mira Tizia Ok, uno fuori Raccogli la valigetta Aspetta Ma se raccolgo la valigetta Quelli scappano Aspetta E ho capito Non è che posso fare tutto in una volta Ok, presa la valigetta Ho capito Se prendo la valigetta Però non posso Non posso correre Quelli Non posso rincorrerli Giusto Aspetta Che sti tizi Li prendiamo facilmente Secondo me Non sono difficili da prendere Vieni qua tizio Tizio dove vai Con i miei soldi Tizio Sono i miei soldi quelli Lasciameli Vieni qua Dammi i soldi Vieni Fermati Fermati tizio Non te che sca Levati Qua ci si incrociano Come se nulla fosse Vieni qua tizio Vieni Si incrociano come se nulla fosse Venite qui tizi Sono i miei soldi Che fai Io non ti ribalta Tizio dammi i soldi Tizio dammi i soldi Subito Ti ho solo 11.000 dollari Stere di sospetto Non mi servono Tizi venite a me Venite tizi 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 morite Avanti Vai Vai Carolina qui Ammazzali Presa Prende la valigetta Aspetta Dovo far marchi indietro Dove va Ok Prendiamo la valigetta Via di mar Valigetta Ok Andiamo a prendere l'ultimo Tizio non scappare Perché tanto è la vita segnata Non scappare Prendiamo di qui Salto Bellissimo Atterra bene però Atterra Aia Bonus acrobazia folle L'abbiamo completata 500 dollari Per un'acrobazia Grande Ok Andiamo di qua Tizio non mi sfuggire Tizio Non mi sfuggire Tizio Perché tanto la tua vita è segnata Dove sei? Vieni qua Piccolino Vieni da papino Vieni qua Non scappare Che scappi a fare Allunghi solo di poco La tua vita Ti impegni pure Spara tu Carolina Spara Come cacchio ti chiami Carlita Carolina Carolalina Ammazzalo Ammazzalo Oh Valigetta Valigetta Dove sei? Valigetta qui Perfetto Riporta Carolina Catalina Andiamo Catalina Aiuto Aspetta che qui stavo cadendo Andiamo Catalina Mamma mia che nome Perché non Ti chiamo Da oggi ti chiamo Carolina Non mi interessa Mi piace più Carolina Sto quad però Inguidabile Andiamo a sinistra A destra Sembra sulla barca Tizio Ammazzalo Carolina Sali Caroli Muoviti Non è colpa mia Se il tizio mi frena davanti Muoviti Muoviti Pipì Pipì Caroli Muoviti Sali Muoviti E dai Ti lascio qui Mi prendo tutti i soldi Vuoi salire? Oh ma è deficiente Sali Allora rubiamo un'auto Vediamo se sale Sta tizio in un'altra auto Tizio levati Sali Catalina Sali Sali Catalina Prima è quello Ok qua sali Qua sali Nel quad non voleva salire Misteri delle donne Non si senteva più al sicuro Con me dopo l'incidente Effettivamente Non ha tutti i torti Volendo Prendiamo di qua Ok andiamo dritto Andiamo dritto Questa missione È abbastanza semplice Tranne Nel caso in cui Che è? Perché? Perché le auto Perdono aderenza così? Ma io non ho toccato nulla Non l'ho capito Avrò investito Avrò preso una buca enorme Senza neanche vedre Levatevi tizzi Levatevi Levatevi tizzi Che devo portare Catalina a casa Attraversiamo il ponticello però Che qui c'è Levate tizio Che è? Polizia sei stata tu a sbattermi contro Ma che cacchio vuoi? Perché devo rompermi le scato ogni volta? Io guido per i fatti miei Tanto non mi raggiungi Tanto non mi raggiungi Polizia inutile Aspetta Dobbiamo andare di là Dobbiamo attraversare il ponticello Dobbiamo attraversare il ponticello E poi andiamo a destra Veloce ponticello Muoviti Via di qua Andiamo di qua Ok Andiamo di qua Andiamo di qua Ce la fa salire camioncino Via che il camioncino è un 4x5 Ma che ce la fa il camioncino? Ma che ce la non ce la fa? Non ce la fa il camioncino Andiamo di qua Aspetta che qui c'è l'acqua Andiamo a prendere la stradina va Capito? Camioncino inutile Andiamo di qua Ok Saliamo di qua Saliamo di qua Qua ce la fai O ti spingo io Che dici? Scendo e ti spingo Anche perché ci sono quelle due bolle Dobbiamo andare di qua Mi dico Mi dico Che ammasso di Di ferraglia inutile Che ammasso di ferraglia inutile Sto camioncino maledetto Dai Dai che se no Scendo e ti spingo io Tranquillo Se non ce la fai Avanti Siamo arrivati Siamo arrivati Molto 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 lentamente Ma siamo arrivati Ok Parcheggio dentro il cerchio Dobbiamo scendere Ok Parcheggio qui davanti Carla è molto da imparare Sul cuore femminile Torna da me Quando avrai cominciato A comprenderlo Ma vaffan cucchia tizia Ti saluto Ciao Ciao Catalina Dammi sti soldi però Quanto mi dai? 1000 dollari Così poco Allora Abbiamo un'altra missione di Catalina Intanto mi salvo la partita Così facciamo giorno Perché facciamo sempre Missione notturna Non so perché Rispondi al cellule Chi è che rompe? Pronto? Chi è? Perché sei così allegro? Mi hai preso per una delle tue? Perché sono qui E sono qui fuori casa tua Mi calmerò quando sarai qui E spero che non mi venga voglia Di farmi un kebab Ma sono qui Oh ma che cacchio vuoi? Facciamo fare giorno Voglio fare qualche missione di giorno Ok sono le 7.20 Catalina Qui sono Non ti arrabbiare Made in heaven Stro Eh cosa ho fatto stavolta? Siete tutti uguali Lo vedo in televisione Lo leggo sui libri Lo sento nella musica Tutti uguali Da ora in poi Siamo solo i soci d'affari Eh che vuoi? Chi se ne frega? Se è quello che vuoi Mi spezzi il cuore Ma Ti avverto Sono di umore veramente schifoso Come al solito Oggi mi fa incacchiare E lo ammazzo Chi mi fa incacchiare L'ammazzo? Soprattutto tu Muoviti E quello si fa comandare a bacchetta Anche perché secondo me L'ammazza Oggi mi sento bene Come una donna rinata Ottimo Allora forse non spacchiare tutto Io spacco tutto Solo quando sono molto incacchiato Eh lo sei sempre Una notizia confortante Effettivamente Allora Eh dobbiamo andare Stavolta lì L'unico che è rimasto Quindi facciamoci questa stradina Anche non troppo lontana Vediamo di che si tratta ora Ammoni Catali Sali Non ti lamentare però Dai che io ti voglio bene Dai Ti do un bacetto A poi finiamo la missione Però mi devi dare più soldi Andiamo Aspetta Perché mi devo buttare da qualche parte Andiamo di qua Seguiamo questa stradina Andiamo di qua Immettiamoci su strada Aspetta perché la città è di qua Andiamo di qua La città è vicina Fortunatamente queste missioni sono vicine Levati polizia Per evitare la polizia Mi sono schiantato contro il cartello Polizia levati Poi che fai Mi rincorri Con una stella Che io non faccio nulla Levati Levati Tizzi Tizzi Levati Levati Tizzi Che devo fare la missione con Catalina Quella sennò Mi frusta di nuovo Levati Volta il rischio Di cadere in acqua Ok Siamo arrivati in città Aspetta Che altrimenti investo qualcosa Ecco Lo investite Giriamo di qua Levatevi Levatevi Che devo andare a rapinare qualcosa Ok Dove siamo qua Small town bank Tu devi tenere la gente sotto controllo Ok Miss Catalina Signor si Non alzarti a fare un cacchio Figlio di buccana Dammi tutti i soldi Subito Vado a svuotare la cassaforte Tieni quelli di oggi sotto me Va bene Avete sentito Signore Non fate gli eroi Avete capito Vi muovete da qua Perché vi distruggo Non fate un passo Avete capito Avete capito Chi è Ma va Ma va Ma va Ma va Ma va Ma va Chi è che ha sparato Maledetto Attenzione a tutta l'unità Degli psicopatici Stanno derubando la banca Ma va Appena preso un'altra ciamberta Mi hanno più rispetto Addirittura La mazzetta La prendiamo dopo Ci conviene dare un'occhiata Ma fatevi gli affaracci vostri Ma perché non vi fate gli affaracci vostri Dico io Sappiamo che siete lì Il gioco è finito Uscite Venite fuori Calmi e tranquilli Sì Immagino Rompi il banco Quando prendi tutti i soldi Che trovi Aspetta che adesso Distruggo tutto Tizia Distruggiamo tutto Tutto prendo Dove sono gli altri Venite qua Tutti i soldi a me Tutti i soldi a me Tutti Tutti i soldi Ce ne sono più Aspetta Io ho preso tutto Tizia Ce ne possiamo andare Ancora Ancora li dobbiamo distruggere Tutto Sfasciamo tutto Ok Sfasciamo anche l'altro Ok Abilità come funziona La pompa è migliorata Ok Prendiamo tutti i soldi Meglio uscire dal retro Da qui Aspetta che qui ci sarà il mondo Catali Mori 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 Morite tizi Maledetti Morite Morite Mori Non ci arriva sto fucile Ma avete dato il fucile al giocattolo Ok Morite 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 Aspetta Catali Aspetta che ti difendo le spalle Ti copro le spalle Mori tizio Ok Ok Non di qua Non muori Tizio Maledetto Che è quel elicottero Levati Catali Levati nel mio raggio d'azione Tu spara che io spara questo Via Che abilità come funziona migliorata Aspetta Mori tizio Mori tizio Mori Mori tizio Ok Chi è che mi spara Ma vaffanculo Aspetta Catali Aspetta Aspetta che ti copro le spalle Però tu Mi devi dare il tempo Giusto Chi è Chi c'è Aiuto Qui c'è uno con l'elicottero Ma che volete Mandatevi a mangiare le ciambelle Che rompete le scatole a me Spara Si già però Si già E devi sparare con sto fucile È bello che migliori l'abilità Prendi una moto e seguimi Ok Andiamo con la moto della polizia Bellissima Andiamo Però non correre troppo Perché non la sopporto Eh che cacchio Tizi morite Morite tizi Tizi crepate Aiuto Tizio Tizio in polizia Morirai Morirai sotto il mio mitra Ok prendi fuoco Esplodi Brava Bravo Fatta Chi è La sposa Catalina Ma chi l'ha uccisa Re Catalina Ma sei idiota Perché ti esplodi Pura Riproviamo Riproviamo Ok rompiamo tutto Rompiamo tutto Per la seconda volta Via Distruggiamo tutto Si già Veloce Veloce Prendiamo più soldi Stavolta però Ok Andiamo di là Distruggiamo anche questo Mia di dammi i soldi Dammi i soldi Ok vai Esci Dammi i soldi Esci Veloce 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 Tizio muori Tizio muori Che è morto Tizio muori Tizio muori Morite poliziotte Maledetti Mi servono i soldi Oh ma sto fucile è un giocattolo Però Fa un cacchio Chi è? Eh Nicola Aspetta lì sotto Non colpiamo Tizio muori Dietro i bidoncini Si nasconde Il conigliaccio Morite Morite Non ti nasconde dietro i bidoncini Tizio Ok prendiamo quelli Non ti nasconde dietro i bidoncini Coniglio Perché non colpisce Sto cacchio di fucile Cioè È un fucile Gli dovrebbe distruggere Quei bidoncini inutili Invece no Morite Morite Ok Ok Morite Ok In avanti Catalina Non morire però Catalina Ah va Resisti Ok tizzi Datemi le moto Veloci pure Veloci Datemi le moto Se no vi distruggo Veloci Datemi le moto Datemi le moto Non ti nascondere Non ti nascondere Non ti esige Però devi mirare Possibilmente Ok prendiamo la moto Dai che stavolta ce la dobbiamo fare Catalina Non esplodere però Vedi qui Andiamo No dovete morire tanto Muori Non mi fai niente Se Catalina esplode Via di salto Albero Albero Aspetta che sono atterrato un pochino bruttamente Arrivo Catalina Arrivo Aspetta che qua Non sparo Sparo Aspetta che io devo sparare Spariamo Spara Chi sparo Spara Spara Oh perfetto Levatevi dalle scatole Catalina arrivo La stella l'ho lisciata però L'ho presa No l'ho lisciata Che è? Sei troppo lento Ho capito Ma sta moto è inguidabile però Aia Aia Ci sconda Chi è? Hai ucciso Catalina Ma come? No ma sta Catalina ha meno vita di una lucertola Ma dai E riprendiamo le moto Andiamo Andiamo Catalina Vedi di morire di nuovo Catalina lo senti? Lo senti Catalina? Guarda che figlio di Tanto dovete morire Mori Faccia di capretto Mori Cadi dalla moto Cadi dalla moto Stavolta Atterraggio un pochino migliore Dispetto a prima Diciamo Insomma No anche peggio Prendi la moto Si già è veloce Che moto brutta Aspetta Caro lì Catalina Come cacchio ti chiami? Vieni qua Catalina Vieni qua Catalina Aspetta che ti difendo io Ti difendo Se non esplodi però Muori Testa di ramoscello Vieni qua Vieni qua Ramoscello Aia Aia Esplosa Stelle di sospetto Tolte L'ho presa stavolta la stella Si ma ce l'hanno rimessa Niente Devo andare per forza così Allora Dobbiamo andare a difendere Catalina Tolte ti sto lontano Catalina Perché tu Tu muori non so come Veramente Dico Scendi da qua Spara pure Spariamo a sti maledetti Mori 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 Della Si già è spara sti tizi Stupidi Ok Morti Morto Ce ne sono più? No? Finito Sei viva? Sicuro? Oh finalmente Ok freghiamo una macchina di questa Così abbiamo un po' più Speranza di arrivare Sali Sali Sono innamorata Calma Vaffan cucchia tizio Andiamo Andiamo Tutta l'unità Ancora polizia? Abbiamo Abbiamo due stelle Andiamo Stavolta No credo Stavolta ce la dobbiamo fare Stavolta credo di farcela Andiamo di freno a mano qui Via di freno a mano Ok Saliamo Da dove? Aspetta perché qui c'è Il ponticello Prendiamo dal ponticello E poi saliamo Dalla stradina Questa macchina ce la dovrebbe fare Perché è una 4x4 Quindi credo che Possa salire Fiumi e monti Ok Questa Questa sale veramente Come se fosse tirata per la corda Andiamo Parcheggiamo Parcheggiamo nella zona rossa Evitando gli alberi Ok Ci abbiamo fatto Tieni Grazie Un giorno cal johnson Tu capirai Lei mi amava davvero Il cuore di si spezzerà Ma tu sono lì più una lucertola Ragazzi Me l'avevo detto Che somigliava una lucertola Però parlavo per lei Per catalina Catalina Sei una lucertola Sei 10.000 dollari Ottimo Ottimissimo Ok scendiamo Andiamo a salvare la partita Va bene ragazzi Per oggi basta così Quindi al solito lasciate tanti like Se volete presto un altro episodio Di gts andrea Salute quindi se vi è piaciuto Lasciate un bel like Vi ricordo che potete seguire Cosa faccio facebook twitter Se come tutte le di social Di cui trovate il link In descrizione Iscrivetevi al canale E per oggi è tutto Al prossimo video E oggi siamo su Super Senso Una specie di Clash Royale Però con un stile di gioco Totalmente diverso Qui state facendo tutto voi Ora punta il dinamitardo Ok Dinamitardo Sei morto Grazie a tutti Grazie a tutti